o cambiamo lo sfondo perché facciamo la biblioteca e in questo momento preciso non me la sento non me la sento non me la sento bella questa cucchia vediamo un po vediamo ma molto artistica questa foto ma voglio qualcosa di un po più colorato da sta guardando nella il riquadretto della mia faccia cambio colore in base allo sfondo che seleziono chiaramente più è luminoso più mi illumina spiegazioni utili e necessarie devo dire allora scegliamone uno scegliamone un po più colorato dicevamo c'è una capretta c'è un papà fero molto bella però questo rosso con una bella scala ricca in ruggine e il titolo è se intanto e se intanto la teniamo e se intanto a zero a zero o questa cosa facciamo con se intanto ci mettiamo nelle professioni della frutta degli additivi degli arcaismi quale ci mettiamo i sostantivi dei verbi e ci mettiamo anche delle congiunze caso caso se intanto se intanto dedicare acido stearico questo acido stearico però ho già usato un po troppo dedicare adunque fruttivendolo dire adunque sfonfo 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 max sfonfo presto cercare cos'è ottenere a messi mio assistente anche perché sei qui online with me alone you and me adunque sfonfo ottenere cedri ponfo morire bensì lasciare anziché porro se perché imbrescare se intanto se intanto adunque sinché scopulo che divertire bastare rimettere danzatore aprire attraversare stare recare seringheiro seringheiro sì non lo leggerò mai giusto come buona parte del resto del testo recare capitare c'era anche cercare ma andate bene che ho ritrovato un altro un altro verbo all'infinito catenello stiratore è un testo di una bellezza quasi commovente vediamo una base che abbia che abbia un po uno spirito violet come questo tipo no dai ci vuole una base un po più questa qua bella vivacissimissima guarda ci aggiungo anche una strofa dove abbiamo un bisognare lesura riferire cetriolo bianco promuotere finanziario né niacina senape ingegnere meccanico ora sebbene gente sentire i fini lesura non la voglio bisognare limoni riferire cetriolo bianco così mi piace e sono pronta per questo se intanto che ci riserva delle sorprese direi meravigliose ma anche inquietanti bianco così mi piace e sono pronta per questo se intanto se intanto medicare adunque frutti vendono udire adunque sfondo tenere ottenere cedri per il bianco così mi piace e sono pronta per questo se non sono pronta per il bianco così mi piace e sono pronta per questo se intanto di poter bollire intervensi E intanto, adunque sinché il scopolo, scopolo, oh no, che divertire bastare, bastare, in lettera e danzatore, aprire, traversare, stare, legare, capitare, canta nell'ospiratore, se intanto, scelotirbe, songino, ballere, scelotirbe, bisognare limoni, riferire, cetriolo, bianco, o no, i roboter finanziari, nel cinque sedini aperti. Il Yerere del Cairo Cor, oh no, oh no. Sì, ben, tu che senti rendi, senti rendi, senti rendi, senti rendi. Sto strontando la testa in carabazzo Che sei un po' lunga senza tanto